Ho fatto delle cose che... Erano sbagliate. Questo lo so. Ma mi mancavi tanto. Non ti volevo perdere. Non ti voglio perdere. Io non riuscivo a sopportare che ci fosse qualcun altro. Non ti voglio forzare. Voglio solo un'altra chance. Questa volta sarà tutto diverso. Ho subito un brutto colpo, tutto qua. Se non mi fossi fatto male, non sarebbe successo niente. Voglio solamente farti felice. Vorrei che fossimo felici insieme. Paul! Tio Kate! Paul! Sì? Ho voglio di fame. Cosa? Non abbiamo pranzato. È ormai ora di cena. Allora andiamo a cena. Cosa? Voglio andare a cena fuori. Ma guardami. Mi si è strappato il vestito. Sono tutta sporca di sangue. Come faccio? Te ne compro un altro. Mia moglie ha detto che ha fame. Non ordino una pizza. preferisco portarti a cena fuori. Hai ancora mal di testa? Rimani qui e ripostati. Vado a comprarti dei vestiti. Perché non ordino una pizza. No, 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 no. Va tutto bene. Non pensi mica di scappare? Hai detto che dobbiamo ricominciare. Non hai nessuna fiducia in me? Ci metto un minuto. E allora? Paul, credevi che io potessi? Hai detto che sarebbe stato tutto diverso. pensavo che ti fidassi di me ma non hai cambiato niente. No, non è vero. Kate, voglio farti felice. Kate, sarò diverso. A quanto vedo erano soltanto parole. Pensavo che volessi chiamare la polizia. Sono stufa delle tue insicurezze. Ecco il motivo per cui me ne sono andata, Paul. Avevi detto che volevi un'altra opportunità ma tu non sei cambiato. No, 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 ti prego. Mi dispiace. Ti prego. Non succederà più, te lo prometto.